Allora, mettiamoci comodi perché oggi si parla di uno che non ha bisogno di presentazioni, uno che nasce nel 1948 e la prima cosa che fa è cambiare cognome, da Killer a Wheeler, come a dire, non sono qui per uccidere ma per volere. Volere cosa? Beh, il bene, da subito o poco più in là. Tex Wheeler non ha mai avuto dubbi, il male lo riconosce a occhio nudo, anche da cavallo, e appena lo vede lo punisce, punto. Tex nasce in Italia, ma vive da sempre in un West che conosciamo tutti, anche senza esserci mai stati. Quello dell'Ottocento, dei cowboy veri, degli indiani nobili e fieri, delle praterie infinite. Quello delle fantasie sudate sotto le coperte con la torcia accesa quando si leggeva di notte. E se ti sembra già tanto? Aspetta. Tex nasce pure dai libri. Tanti. Dalla letteratura d'avventura, quella coi personaggi più grandi della vita. Quella dove il confine tra bene e male è tracciato con l'inchiostro nero. E nasce anche dalle mappe, geografiche certo, ma anche mentali. Quelle che Bonelli, il suo creatore, ha percorso col dito e con l'immaginazione. Un po' come faceva Salgari, che non aveva mai visto il mare, ma lo sapeva raccontare meglio di un marinaio. E come se non bastasse, Tex arriva anche dal cinema, da quella vecchia, gloriosa Hollywood dei western seri, fatti bene, dove se c'era una sparatoria era per qualcosa di importante, non per spettacolo. E allora dentro Tex ci trovi John Ford e Nicholas Ray, George Stevens e Anthony Mann, Zinnemann, Sturges, Delmer Daves. C'è Sentieri Selvaggi, c'è Mezzogiorno di Fuoco, c'è Quel treno per Yuma. Ma Tex non è una copia. No, è figlio, sì, ma di tanti padri. E come ogni figlio ha qualcosa di suo, di originale. Magari ha preso le certezze da Ford e i dubbi da Conrad, ma li ha trasformati, li ha messi dentro un personaggio che non aspetta mai il domani per decidere chi è. Lo sa già. Tex è l'avventuriero più fermo della storia. Paradossale, no? Eppure è così. Le sue immagini sono sempre sospese. Sta per sparare, per saltare, per galoppare, ma lo cogliamo sempre un attimo prima dell'azione, come se ogni vignetta fosse una foto in posa, un fermo immagine teatrale. Forse è per questo che ce lo ricordiamo così bene. Eppure è pieno d'azione, quel mondo lì. Anche solo nei dialoghi, quelle frasi scolpite nel granito, Satanasso, Manigoldo, espressioni che nella vita vera non ha mai detto nessuno, ma che in bocca a lui suonano perfette. O quelle spiegazioni dettagliate in mezzo all'assurdo, tipo quando sta lottando controcorrente in un fiume gelato e si mette a fare il riassunto della situazione. È tutto assurdo, certo, ma è Tex. E a Tex si perdona tutto. Anzi, si ama anche per questo. E poi il bianco e nero, che resta la sua casa naturale. Il colore lo ha sfiorato ogni tanto, ma l'essenza sta lì, in quelle due tinte che raccontano tutto. Il resto lo mettiamo noi, lettori, sempre, da generazioni. Tex è un patto silenzioso con la nostra infanzia o con quella dei nostri genitori. È un modo di parlare tra epoche diverse, un codice privato. Non racconta un'esperienza vissuta, ma una fantasia comune. È come una sacca da viaggio piena di simboli, moderni ma scolpiti nel tempo. E in quella sacca c'è lui, Tex, con la sua mandibola quadrata e indimenticabile, fuori da ogni realismo anatomico. C'è il cappello sempre in piega, neanche fosse appena uscito da una bottega del deserto. C'è il cinturone, allineato come un disegno tecnico, anche quando lui corre, spara, cade. E poi ci sono gli stivali sopra i pantaloni, che sì, fanno più costume teatrale che vestiario vero. Ma sono segni, come lo è la sua esclamazione peste, come lo sono quelle ferite che prende sempre nello stesso punto, alla tempia. Un po' di sangue, una benda e via, tutto come prima. Perché in Tex anche la ferita è parte della scenografia, non della trama. E Tex ovviamente non è mai solo. Mai. Ci sono i pards, già, impari anche quella parola lì leggendo Tex. Il primo è Kit Carson, capelli d'argento, eterno buongustaio, amante delle bistecche alte 3 dita con montagne di patatine croccanti. Kit è l'amico comico, quello che arriva un attimo dopo, spara per secondo, capisce per secondo, ma c'è sempre. È l'aiutante delle fiabe. È quello che serve per fare le domande giuste, perché noi lettori si possa avere le risposte. Kit è la nostra controfigura e sta benissimo dov'è. Poi c'è Kit Wheeler, il figlio, chiamato così per onorare il padrino, figlio di Tex e di Lilith, la moglie Navajo morta subito di vaiolo. E Kit? Beh, Kit ha un destino ingrato. È come il padre, ma con qualcosa in meno. Non lo supera mai, non si ribella, e ha pure la sfortuna di invecchiare, mentre il padre no. Così, prima che diventi un giovane vecchio noioso, noi lettori siamo già cresciuti e lo abbiamo lasciato indietro, perché noi, in fondo, siamo Tex. E infine Tiger Jack,
L'indiano navajo silenzioso, preciso, che conosce i segreti delle erbe, i segnali di fumo, il terreno. E le scene in cui i quattro, Tex, Carson, Kit e Tiger, sparano contemporaneamente in 4 direzioni diverse contro un nemico che nemmeno si vede? Spettacolo puro. E poi c'è Dinamite, il cavallo, che ha più presenza scenica di molti personaggi umani. E ci sono i cactus, quei cactus immensi, perfetti, che stanno lì, testimoni muti di ogni sparatoria. E le rocce, che Tex scala come fossero passerelle. I cactus sono il West, le rocce lo sfondo epico. Se ci sono loro, la scena è degna di una cavalcata lunga quanto una storia intera. Tex ha anche un nome da capo indiano, Aquila della Notte, e ogni tanto indossa i vestiti da nativo, ma sempre con quell'aria da diplomatico americano che mette il kilt per una serata di gala. È teatro, è rito, è ripetizione. Ed è proprio in quella ripetizione che troviamo il gusto, l'effetto rilassante di sapere cosa succede e volerlo comunque rivedere, ogni volta. Tex non ha esitazioni. Sa da che parte stanno il bene e il male. Non ha un vero passato, non conosce sosta, ha sempre 40 anni e non ha futuro. Non perché manchi qualcosa, ma perché non ne ha bisogno. In questo restare immobile, in questo non cambiare mai, Tex ci propone un tipo di eternità accessibile. Un piccolo lusso senza scadenza, a basso costo. Forse l'unico davvero alla nostra portata. E poi diciamolo, a Tex dobbiamo una gratitudine sincera per quegli zip, zing, zing che abbiamo sussurrato da piccoli mentre abbassavamo la testa fingendo di schivare pallottole immaginarie. Colpi di fantasia che nessun effetto speciale potrà mai rendere meglio di una pagina disegnata. Se questa cavalcata nel mondo di Tex vi ha riportato anche solo per un attimo nel deserto del nostro immaginario collettivo, allora fatevi sentire. Lasciate un like, iscrivetevi alla soffitta e suggerite nei commenti chi o cosa volete rispolverare la prossima volta. Perché qui in soffitta si vive di carta, memoria e personaggi che non invecchiano mai. Alla prossima e occhio alle rocce!